L'inchiesta sulla morte della mamma di 34 anni all'ospedale di Oderzo, la procura iscrive nel registro degli indagati 5 sanitari presenti quella drammatica notte. Barca in fiamme, salvataggio in mare per 2 persone che hanno rischiato la vita al largo di Bibione. Paura per uno speleologo vicentino intrappolato a meno 250 metri in una grotta profonda 800 nell'altopiano di Asiago, provvidenziali soccorsi. Cuffiette alle orecchie, in sella alla bici, pedala tranquillo in A4 nel Vicentino, il pericoloso giro di uno straniero filmato dagli automobilisti. Ha percorso da solo quasi 10 km per raggiungere la vecchia abitazione di famiglia, ore di apprensione ieri pomeriggio nello Pitergino per la scomparsa di un bimbo di 10 anni ritrovato poi da un'ex vicina di casa. Sabato a Treviso la consegna del Totila d'Oro al gruppo Media Nord-Est, un onore, dice l'editore Filippo Iannacopoulos, Antena 3 e l'emittente del gruppo punto di riferimento del territorio. Esonerato mister Bisoli dopo la sconfitta di sabato con il Perugia, i vertici del calcio Padova decidono di affidare la squadra all'allenatore della Primavera. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, ben ritrovati, buon inizio di settimana, questa è la prima edizione dei nostri telegiornali e torniamo a parlare dell'inchiesta sulla morte della mamma di 34 anni di Annone Veneto, morta, deceduta all'ospedale di Oderzo 4 ore dopo il parto, perché la procura ha iscritto nel registro degli indagati 5 sanitari che erano presenti quella drammatica notte. 5 indagati tra medici e personale sanitario dell'equipe di ostetricia dell'ospedale di Oderzo iscritti nel registro degli indagati per la morte di Francesca Schirinzi, la mamma di 34 anni colpita dopo il parto da una grave emorragia e da 3 arresti cardiaci che le sono stati fatali. Concorso in omicidio colposo per colpa medica, l'ipotesi di reato formulata dal pubblico ministero di Treviso Daniela Brunetti, che ha aperto un fascicolo in seguito all'esposto presentato ai carabinieri di Annone Veneto dal marito Antonio Giordano, militare del Simic Group di Motta di Livenza, rimasto ora solo con il bimbo appena nato e l'altra figlia di 3 anni e mezzo. La famiglia vuole andare fino in fondo alle cause della morte della giovane mamma, originaria di Castrignano del Capo, in provincia di Lecce. Noi non vogliamo puntare il dito contro questo o quel medico, spiega l'avvocato della famiglia Cosimo Miccoli, ma vogliamo sapere perché il cuore di una 34enne senza patologie possa inspiegabilmente fermarsi dopo aver partorito. L'autopsia è fissata per domani pomeriggio, poi già mercoledì la salma di Francesca dovrebbe far ritorno al paese natale per i funerali. E adesso a Bibione con un salvataggio provvidenziale, 2 persone e una barca in fiamme, ci racconta quanto accaduto Filippo Fois. Filippo. Sì, è una storia a lieto fine, quella che si è verificata nel pomeriggio di ieri a qualche chilometro dalla costa sul mare Adriatico, che si è risolta fortunatamente grazie a uno spettacolare intervento dei vigili del fuoco, i quali hanno tratto in salvo 2 naufraghi che si trovavano a circa 3 chilometri al largo della costa tra Bibione e Lignano, 2 persone disperse che si trovavano a bordo di un'imbarcazione che aveva preso fuoco. Il tempestivo intervento dei vigili del fuoco con un elicottero ha permesso di individuare la barca in fiamme, l'elicottero è un Drago 59 del reparto volo di Venezia. A quel punto un elisoccorritore è stato calato in acqua e ha raggiunto le 2 persone rassicurandole, mentre nel frattempo sul posto arrivavano le imbarcazioni della Guardia Costiera e dei Vigili del Fuoco di Lignano che hanno preso a bordo i 2 naufraghi. Dopo il primo soccorso le 2 persone sono state accompagnate in porto per essere assistite dal personale sanitario. Comunque fortunatamente le loro condizioni sono buone, non destano preoccupazione e alla fine è una brutta avventura che si è risolta fortunatamente senza gravi conseguenze. Per ora è tutto, vi restituisco la linea. Grazie a Filippo Fois. Un altro salvataggio provvidenziale, quello di uno speleologo che è stato tratto in salvo dagli uomini del soccorso alpino nell'abisso di Obelix, meno 800 metri di profondità, nel territorio di Lusiana, sull'altopiano di Asiago. L'uomo, una 49enne di Monteviale, con una compagna, aveva affrontato l'abisso senza alcun problema. In fase però di risalita
ha proceduto per primo, affidando alla compagna il compito di recuperare le corde utilizzate per scendere prima e per poi via via risalire secondo la prassi di cordata. A un certo punto però la donna ha recuperato tutto il materiale, si è trovata all'uscita dell'abisso senza trovare il 49enne. È scattato l'allarme, i soccorritori hanno ipotizzato che senza accorgersi la donna avesse superato l'uomo, lasciandolo senza gli strumenti per risalire. Ipotesi confermata. Hanno trovato l'uomo a meno 250 metri di profondità in una ramificazione della grotta rispetto alla via di risalita. Non ha subito fortunatamente danni, è stato semplicemente riscaldato perché infreddolito ed è risalito fino all'uscita dell'abisso. Adesso parliamo di tragedie della strada. È stato un weekend particolarmente sanguinoso, come abbiamo raccontato appunto tra venerdì e sabato, ma uno di quegli incidenti, una di quelle tragedie, la tragedia di un ventenne morto a Musile, nasconde purtroppo qualcos'altro. Ce lo conferma al telefono la nostra Ilaria Marchiori. Ilaria. Buongiorno da Musile di Piave. Sembra che non sia stato un incidente stradale, quello in cui sabato pomeriggio intorno alle 16:30 ha perso la vita un 27enne sandonatese. Quello di schiantarsi infatti contro un albero sarebbe stato un gesto volontario. Le forze dell'ordine hanno trovato una lettera nelle sue tasche, poche righe per spiegare ad amici e parenti le proprie intenzioni. Eppure sembra che, insomma, secondo quanto hanno raccontato alcune testimonianze, la sua fosse la vita di un ragazzo insomma, che stava bene, che non lasciasse pensare al voler mettere in atto un gesto del genere. Impossibile stabilire se uscire in quel determinato punto della statale sia stata una manovra scientifica o una conseguenza della velocità a cui aveva lanciato l'auto della mamma. La dinamica dell'incidente in ogni caso non gli ha lasciato scampo, ha attraversato la strada col piede completamente affondato nell'acceleratore fino a quando l'auto non ha spiccato il volo a bordo strada, è finita contro quest'albero e poi si è rovesciata terminando la sua corsa sul giardino di una casa, giardino tra l'altro dove solitamente ci sono bambini che giocano. È stata probabilmente solo una fortuna che in quel momento non ci fosse nessun altro. Una storia che sembra ripetersi perché solo qualche giorno fa Jessica, una giovane di San Biagio di Callalta nel Trevigiano, aveva fatto la stessa cosa, mandando un SMS alla cugina con scritto "mi ammazzo", e così ha fatto, schiantandosi con l'auto contro una centralina del gas. Da Musile di Piave è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori. Adesso guardate queste immagini incredibili, immagini che hanno fatto il giro del web di un uomo apparentemente straniero, un uomo di colore che pedala tranquillamente in bicicletta in autostrada, per giunta con le cuffiette alle orecchie. È stato filmato e notato da diversi passanti sabato pomeriggio lungo l'autostrada A4 tra Vicenza Ovest e Vicenza Est, proprio nel tratto delle gallerie, quindi in un tratto particolarmente pericoloso appunto per la presenza appunto di tanti veicoli. Alle 14:30 poi la polizia stradale è intervenuta con 2 pattuglie da Padova a Vicenza per fermarlo, accompagnarlo fuori e identificarlo. Sarebbe entrato al casello di Vicenza Ovest pedalando poi l'autostrada in direzione Venezia, chissà dove era diretto. In ogni caso è stato bloccato prima che mettesse in pericolo la sua salute e anche quella evidentemente degli altri. Un altro pericolo in strada era quello procurato evidentemente da un uomo che guidava completamente ubriaco nel Bassanese, è stato bloccato, adesso rischia 4 anni senza patente. Rischia fino a 4 anni senza patente un 35enne di Romano De Zelino, fermato poco prima della mezzanotte di sabato in piazzale Trento da una pattuglia della polizia stradale. L'uomo, fermato per una normale verifica, è apparso fin da subito in evidente stato di ebbrezza. Sottoposto all'alcol test è risultato avere in corpo sostanze superiori più di 4 volte il consentito. Gli uomini del comandante Dalla Costa, nel corso dei controlli mirati proprio a scongiurare comportamenti scorretti alla guida, hanno fermato una trentina di automobilisti. Sono state ore di apprensione nell'Opitergino ieri pomeriggio per la scomparsa di un bambino di 10 anni, una grande mobilitazione della protezione civile, ma non solo, per ritrovarlo. Fortunatamente è stato ritrovato dopo 4 ore. La motivazione della sua, chiamiamola così, fuga era particolare.
Probabilmente sentiva la nostalgia della vecchia abitazione e degli amichetti. Fatto sta che un bambino di 10 anni ieri pomeriggio, approfittando di un momento di distrazione dei genitori, si è allontanato dalla casa nella quale la famiglia si è da poco trasferita, nello Pitergino, percorrendo da solo a piedi quasi 10 chilometri che separano le due residenze. Non appena i genitori si sono accorti della scomparsa ieri pomeriggio intorno alle 16:30, sono immediatamente scattate le ricerche. Carabinieri, protezione civile, volontari si sono messi subito al lavoro, battendo palmo a palmo le campagne alla ricerca del piccolo. Sono state ore di apprensione, con appelli lanciati dalla mamma anche sui social, fino a quando verso le 20 un'ex vicina di casa ha notato il bambino che si aggirava nei pressi della vecchia casa della famiglia. Vedendo che era solo, la signora ha subito avvisato i genitori, che poco dopo hanno potuto riabbracciare il figlio. Torniamo a parlare di vaccini adesso. Non si spengono le polemiche a pochi giorni, diciamo, dallo stop per i bambini non in regola, che non hanno il certificato per fare i vaccini. Dei giorni scorsi anche la polemica shock di un ex sindaco del Trevigiano, Novax convinto, che fra le altre cose ha detto che la storia dei bambini immunodepressi è una grande bufala. Ebbene, qualche giorno dopo a rispondergli per le rime è stata una mamma trevigiana. Sentiamola. Detto da un sindaco mi fa una paura tremenda, visto che il sindaco deve essere il massimo garante della sanità in un comune. Comincia così la sua risposta alle dichiarazioni di Loris Mazzorato. L'ex sindaco di Resana, parlando di vaccini, aveva messo in discussione il fatto che la copertura vaccinale serva anche a tutelare i bambini immunodepressi, che il vaccino non lo possono fare, arrivando a definire la questione una grande bufala costruita per spaventare i genitori. È inutile che spaventino e terrorizzino i genitori e li obbligano su cose che non sono né in cielo né in terra. A rispondergli è questa signora, che preferisce non essere ripresa in volto per tutelare la figlia minorenne. Signor ex sindaco, si faccia un giretto, i bambini immunodepressi non frequentano i centri commerciali, non frequentano i cinema, non frequentano le palestre, non vanno in piscina, come ha detto lei, sono bambini che vivono isolati dal mondo. Situazione che la signora conosce bene, essendo mamma di una ragazzina di 14 anni colpita dalla leucemia, diagnosticata quando aveva appena 3 anni e da cui sta lentamente guarendo, dopo un lungo calvario di chemioterapia, miglioramenti e ricadute. Solo ospedale, casa, ospedale a casa. Quando finisce la fase più terribile ed entrano in mantenimento, ma sono comunque bambini gravemente immunodepressi, perché viaggiano con la metà del numero minimo di globuli bianchi. Nella fase acuta della malattia oncologica, precisa questa mamma, i bambini non possono comunque frequentare la scuola, ma dopo la possibilità di farlo diventa essa stessa parte del cammino di guarigione. E il fatto per loro di frequentare la scuola è la prima via di uscita in un tunnel buio e dolorosissimo, per cui il fatto di poter frequentare in un ambiente sicuro è la cosa più bella che gli si possa permettere di incontrare bambini della loro età. Mazzorato aveva inoltre paragonato la legge sui vaccini alle leggi razziali del 38. Non paragoni i bambini Novax agli ebrei poveri che ne hanno subite di cotte e di crude. I bambini Novax sono figli di persone, mi permetta, ignoranti, che espongono i propri figli a malattie che potrebbero essere ormai debellate e invece purtroppo ci dobbiamo scontrare ogni giorno. Una notizia di cronaca di poco fa, prima di continuare, un'operazione dei carabinieri di Piove di Sacco che ha sgominato una banda di ladri, fra questi anche alcune donne che avevano messo a segno almeno una decina di furti, soprattutto vittime anziani nelle abitazioni, ma non solo, in tutto il Veneto, dal Padovano al Veneziano al Trevigiano, una banda di ladri trevigiani che è stata appunto sgominata dai carabinieri di Piove di Sacco. A Piove di Sacco evidentemente nel Padovano gli ultimi colpi. Maggiori dettagli ovviamente questa sera nel corso dei nostri telegiornali. Adesso parliamo di un corteo contro il razzismo. Non c'è stata solo la manifestazione di Venezia sabato, o ieri anche a Padova in marcia contro il razzismo.
Una marcia pacifica contro il razzismo e per l'inclusione sociale. In 3.000 ieri pomeriggio hanno sfilato, cantato e ballato per le strade di Padova studenti, immigrati, cittadini che formano la rete contro il decreto sicurezza Salvini. Una manifestazione a cui ha partecipato anche l'assessora al sociale Marta Nalin, soddisfatta della risposta massiccia della cittadinanza. Questo decreto toglie dignità agli immigrati, non accettiamo questa guerra tra poveri, hanno scandito in coro i manifestanti. Un lungo corteo partito dalla stazione è arrivato in Piazza delle Erbe, numerose anche le esibizioni, con un lungo biscione da cui spuntavano delle braccia che rappresentavano tutti i migranti morti in mare. Dopo le manifestazioni per l'8 marzo e il maxi corteo per l'ambiente e questa marcia contro il razzismo, ora Padova si prepara ad un'altra imponente manifestazione il prossimo 21 marzo, quella di Libera contro le mafie. Adesso pochi istanti di pubblicità. Rieccoci in studio in diretta, adesso parliamo del premio Totila d'Oro. Ieri sera abbiamo riproposto la cerimonia di sabato, grandi ascolti per voi che avete guardato integralmente l'intera cerimonia di questa importante giornata, un conferimento che ha visto anche noi del gruppo Media Nord-Est protagonisti, perché come sapete tra i premiati della massima onorificenza di Treviso anche la famiglia Yiannakopoulos, proprietaria del gruppo editoriale Media Nord-Est, di cui fa parte anche ovviamente Antena 3, ed è un conferimento per aver garantito la continuità al servizio di informazione ai cittadini che dura da 40 anni. Vediamo. Ci sentiamo veramente onorati di essere qui oggi a ricevere questa onorificenza, e se siamo qua oggi è perché la nostra storia personale si è intrecciata con una grande storia trevigiana che è quella di Antena 3. Treviso ha assegnato il Totila d'Oro alla famiglia Yiannakopoulos, editrice di Antena 3, che con Rete Veneta, Tele Nord-Est e Tele 4 Trieste compongono il gruppo Media Nord-Est. La massima onorificenza del capoluogo della Marca conferita dal sindaco nella splendida cornice del complesso di Santa Caterina, con questa motivazione. La città di Treviso conferisce il Totila d'Oro quale riconoscimento per gli importanti risultati e il successo ottenuto con coraggio e lungimiranza, operando a servizio dei cittadini come voce della realtà veneta, per offrire un panorama informativo qualificato unitamente a programmi di approfondimento, valorizzazione e recupero delle tradizioni locali. Non un premio, ma da oggi un vincolo indelebile tra i trevigiani e la loro televisione, ma anche un segno di riconoscenza verso chi ha dato continuità al servizio di informazione che Antena 3 garantisce da 40 anni. E proprio questa vicinanza quotidiana alla gente, alle persone, ha fatto sì che Antena 3 sia così radicata, così importante, così punto di riferimento di una comunità. E quindi oggi è doveroso. Io ho 42 anni e mi trovo adesso a rappresentare un emittente che ha 40 anni di storia, quindi capite bene che io sono soltanto l'ultima staffetta che porta il testimone. 40 anni rivissuti nel corso della cerimonia con volti e immagini d'epoca, fino ad arrivare al quotidiano, garantendo, come per il disastro ambientale del Bellunese, sempre verità nelle notizie. Abbiamo dovuto far fronte a un ulteriore problema, oltre al vento, la pioggia e i danni, che erano le fake news, e quindi grazie proprio a Antena 3 abbiamo potuto mettere a tacere tutte quelle false notizie che circolavano, ma soprattutto i cittadini, anche quelli colpiti dal disastro, hanno potuto sapere in tempo reale quali erano i movimenti dei soccorritori e qual era lo stato attuale dei fatti. Un legame tra emittente e territorio che continuerà. A questo punto qual è l'impegno che posso prendere in maniera ufficiale qua davanti a voi oggi, moralmente davanti a Treviso, alla provincia, al Veneto, è che Antena 3 starà sempre dalla parte dei cittadini, continuerà questa storia di informazione, di comunità. E adesso torniamo a parlare del piccolo Joe e la corsa solidale per il piccolo guerriero di Piazzola sul Brenta. Frenetica come quella di una rock star la vita del piccolo Joe, che con i suoi 2 anni e poco più è conosciuto e adorato proprio da tutti. Giovanni, lo ricordiamo, deve essere sottoposto a un delicato intervento in Florida, costosissimo, si parla di 400.000 euro.
ma è l'unica chance per il nostro piccolo per poter correre e giocare come i suoi coetanei. Il gruppo Media Nord-Est ha sostenuto sin da subito questa famiglia di Piazzola sul Brenta, che non si ferma un attimo, sempre insieme per raccogliere fondi necessari all'operazione. Attraverso le nostre telecamere si sono raccontati, il piccolo Joe si è scatenato. Come le star in tournée per far sentire il loro messaggio, oggi sono a Mestre, domani mattina saranno a Gran Torto con un banchetto per vendere gli ormai famosi biscotti di Joe, dopo la Santa Messa chiamati dai volontari del paese in occasione della festa del papà. Al pomeriggio a San Giorgio in Bosco per presenziare un torneo di arti marziali, il cui ricavato sarà sempre devoluto al nostro cucciolo di guerriero. Ah, a proposito, sono stati superati i 240.000 euro. Già, perché parlando di rock, questa sì che è una famiglia rock, perché è una famiglia che si è allargata a tutti voi telespettatori e la musica della vostra emozione echeggia forte più che mai. Sul sito di tutte le nostre emittenti del gruppo Media Nord-Est trovate i riferimenti del codice IBAN se volete donare la vostra offerta, se volete donarne un'altra, il vostro aiuto è fondamentale. Adesso a Longarone per parlare di Agrimont e i 40 anni di Agrimont. Raccontare ogni anno per 40 anni l'agricoltura in montagna, e questo è il nastro tagliato dal presidente di Longarone Fiere, Gianangelo Bellatti, con Agrimont, la fiera che vede presenti quasi 280 aziende del primario, di cui moltissime trevigiane. Per Longarone Agrimont sicuramente rappresenta un po' di storia di Longarone Fiere ed è una delle più importanti manifestazioni dopo la mostra del gelato e Arredamont. Spazi esauriti da tempo, segno di grande attività e di grande interesse per l'imprenditoria della terra, e non solo dal Veneto, viste le presenze da 14 regioni italiane, da 13 paesi esteri. Questa è l'unica vera fiera d'Italia di montagna, è molto particolare e su questo noi ci distinguiamo. Non siamo in concorrenza con fiere di pianura perché noi ci occupiamo della montagna, in questo caso dell'agricoltura, zootecnia di montagna. Montagna veneta che anche da qui, a distanza di 5 mesi, non dimentica la tempesta Vaia. Sono arrivati e arriveranno finanziamenti importanti anche per il ripristino dei boschi, quindi ci sarà molto da lavorare da queste parti. Evento che in parte ha contribuito allo spopolamento delle valli, per questo la montagna ha bisogno di una nuova visione politica sia nazionale che comunitaria. Noi vogliamo partecipare con la nostra fiera a questa pressione che dobbiamo fare sulle autorità pubbliche sia nazionali che europee affinché l'agricoltura di montagna sia riconosciuta, ci siano esenzioni fiscali, aiuti, perché solo così si attirano i giovani e si evita lo spopolamento. E questo è uno dei temi della serie di incontri programmati in questi giorni e anche per il prossimo fine settimana, e tra questi anche una diversa politica da proporre direttamente ai cittadini. Può fare degli acquisti mirati cercando di portare a tavola i prodotti ottimi di altissima qualità delle nostre bellissime montagne. In questo modo le aziende agricole rimangono sul territorio ed in questo modo possiamo in qualche maniera continuare a poter vedere bellissimi prati e una montagna molto molto curata. Lo sport ci porta a parlare di calcio e delle pessime notizie in casa Padova. Fatale per Pierpaolo Bisoli la sconfitta di sabato per 1-0 in casa contro il Perugia. Dopo una notte di riflessione il presidente Bonetto dà l'annuncio: il Padova cambia nuovamente, esonerato Bisoli per la seconda volta, al suo posto l'allenatore della primavera Matteo Centurioni, all'esordio su una panchina professionistica. Nuova svolta in una stagione da incubo per i biancoscudati, decisione sofferta da parte della società, decisione inaspettata anche se gli scricchiolii si sentivano da tempo. La mancanza di risultati e una situazione di classifica preoccupante hanno portato a questo nuovo licenziamento. Dopo la gara col Perugia, i vertici del club si erano trattenuti a lungo per decidere il futuro di squadra e allenatore. Il presidente Bonetto, dopo l'incontro, parlando con i giornalisti, aveva rilasciato dichiarazioni sibilline, poi domenica la conferma. Ora tocca a Matteo Centurioni raddrizzare una stagione che sembra proprio non voler andare per il verso giusto. Al nuovo mister ora si prospettano 2 settimane di allenamenti, vista la pausa, prima di tornare in campo nel derby contro il Cittadella. Alla compagine biancoscudata servono 4 vittorie e 2 pareggi nelle prossime 8 gare. Impresa difficile ma non impossibile, vietato sbagliare. Siamo in chiusura, vi ricordo gli appuntamenti con la programmazione, fra pochissimo ore 13 per parlare di legittima difesa e di sicurezza. Fra gli ospiti c'è anche Franco Birolo, il tabaccaio di Civè di Correzzona nel Padovano, che lo ricorderete, ucciso un ladro nella sua tabaccheria.
è stato assolto, ma la famiglia ha chiesto ora un risarcimento dei danni alla famiglia del bandito ucciso. Poi questa sera 20:10 con il sindaco di Treviso Mario Conte, tanti temi sul piatto, e ovviamente parleremo anche del premio Totila d'Oro ad Antena 3 e al gruppo Media Nord-Est e alla famiglia Giannakopoulos. E poi alle 21:15 in prima serata torna Ring, è lunedì, quindi torna il talk show dedicato alla politica ma non solo, anche all'economia, flat tax per tutti e litigano ancora, il titolo di questa sera. Si parla di attualità, autonomia, proposte fiscali e dal governo per la nuova flat tax per tutti sino a 65.000 euro. E poi le ombre cinesi cosiddette, la nuova via della seta, le polemiche di questi giorni a poche ore dalla firma con il presidente cinese. Lo faremo con in studio Jacopo Berti del Movimento 5 Stelle, Graziano Azzalin del Partito Democratico, Roberto Ciambetti della Lega e Vincenzo Marinese, presidente di Confindustria Venezia e Rovigo. Saranno in studio con il nostro Ferdinando Avarino. E adesso le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Sarà un inizio di settimana bagnato con l'arrivo di una perturbazione che porterà la tanto attesa pioggia sulle nostre regioni. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto il cielo si presenterà coperto ovunque con precipitazioni piuttosto frequenti, localmente anche alternate a qualche schiarita. Migliorerà ovunque entro la nottata. Temperature minime tra 5 e 9 gradi, massime invece tra 9 e 15 gradi circa. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui il tempo sarà molto instabile con rovesci e temporali diffusi un po' su tutte le province e localmente anche di forte intensità. Temperature minime tra 5 e 8 gradi, valori massimi oscillanti invece tra 9 e 12 gradi circa. Piogge frequenti anche sul Trentino Alto Adige e non si esclude qualche locale nevicata a bassa quota sui confini alpini. Temperature minime tra 3 e 4 gradi, massime in brusco calo intorno ai 9 gradi circa. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto. Arrivederci.